Salute Marina Branca, Buongiorno, tutto va bene? vabbè. Buon. Mi hanno detto che vado a teatro. Ieri ho cominciato a 4 anni fa con il Teatro Nostrale in Ajaccio e a principio se ho cominciato come militanti culturali e beh, poco a poco il teatro è diventato proprio una passione. Ecco. E c'era qualcosa che podia annunziare nella vostra vita, nelle vostre passioni, i vostri gusti, ciò che ci andava a teatro? Io di sicuro ci andavo e poi a collegio di noi avevo principiato con una professore un teatro appena mediterraneo, c'era italiano, spagnolo, corso, boh, anche appena d'inglese e così io il teatro dopo, in quel teatro nostrale è venuto appena naturalmente e, di più, come ho detto, c'è un teatro militante e prima ciò che mi ha motivato era questo aspetto di valorizzare la lingua corsa, di metterla in una scena e di sparta semplicemente in coaglianti in lingua corsa, di mostrare che si può ridere in lingua corsa durante 2 ore. Ecco. E allora, beh, perché un teatro mi pare una forma, diciamo, adatta a un spirito militante linguistico? Ehm, Per ciò che mi avete detto a bene, di chi si può parlare, fa bene che si può parlare durante 2 ore. chi si può parlare durante 2 ore, chi si può parlare di tutto, abbiamo fatto un pezzo in parecchi temi che sono assai sfaranti. E trovo che dipende da quanto che la gente può andare a vedere un concerto ma non capisce mica il senso, qui il teatro porta veramente a una riflessione in un contenuto di un testo, di una pezza. E a gente che viene certe volte ci dice e beh, mi ti dato a Bram ad imparare a parlare corso, volare capisce, volare anche io fa lo stesso e demotivanti anche per noi e per la gente che è in un pubblico. Forse, a qualche buona dite, mi pare che lui ci sia qualcosa in noi che si assomiglia alla vita, non te l'ho teatro, perché Sì. diventa una lingua minorizzata in della vita di tutti i giorni, in della realtà. La lingua minorizzata è sempre sottomessa a un accidente che si basa dando alla lingua che è minorizzante. Mm. Invece il teatro forse no, offre un momento, no? E un spazio. Io il teatro offre un momento di poter parlare e in più rispecchia bene l'anima e lo spirito corso di questa radio che è sempre teatrale, che anche pure se non si è mica sempre arrivato al teatro qui, l'anima teatrale c'è, la gente era sempre qui a fare appena usciamo di questa radio in città, in Caruggio, e anche tutti gli affari religiosi sono di noi teatrali e c'è una taglia, i granitoli, non so mica, quando c'era Paolo Intaro per esempio, gli assai teatrali. E, e è normale di continuare in questa via qui e in più beh, offre la possibilità di mostrare lo spirito in una scena e avere un spazio, un momento particolare e prezioso per poter godere di la lingua. C'è parecchie idee in ciò che bo dite, qui c'è l'idea, nozione di teatralità che non è mica chiosa un genere, diciamo, di un teatro. È l'esempio che voi avete pigliato sia di vita quotidiana, un Garugio, a piazza pubblica, ciò che si dice, la maniera che si parla in piazza pubblica, forse non è mica la stessa che quella che si parla, diciamo, in casa, in famiglia, forse, di sicuro certe volte sì, ma c'è un... ieri in Caruglio forse c'è
ci sono insieme spettatori possibili, si possono creare, anche famiglia, ma gusti. E forse è ciò che può spiegare in un certo modo, solo in un certo modo, che la facoltà di teatro come genere sia appena tardio in della letteratura, in della cultura corsa, no? Tardivo, ma a maggior parte del tempo la gente pensa che il teatro è abbastanza recente, qui diciamo degli anni 70, ma sapete benissimo che c'era anche al XIX secolo, con Vatte la Pesca, Luciardi, e tutti questi commedioli che scrivevano e giocavano di noi in paese, in piazza pubblica. E, bon, è vero, non è mica anziano come il teatro antico, e anche con ses amici, forse che i corsi giocavano al teatro dell'antichità, perché mica. E, ma Se lo si trova una maschera, si vede. si troverà sicuramente. Ma beh, faccio parte appena di l'ambito paesanesco a teatralità, finalmente. Dunque, è normale, E poi dopo l'avete ammentata, c'è una teatralità, diciamo, religiosa, no? E processione, finalmente tutte le occasioni date a comunità di ritrovarsi, accogliersi in piazza, in Cheruglio, sono momenti teatrali, tra virgolette. E poi in più in una vita assai dura, penso che ogni momento in cui a gente si podia sfogare era preso per sfogarsi perché era così difficile che a un momento ci volia a lasciare andare appena le sue emozioni. E a me minana, per esempio, mi dice, campagna in un seminario in Ajaccio, e quando c'era un morto, tutti i doni si mettevano ai finestri, mugiavano, è morto. E dopo i zittelli erano qui, ma calmati, ma no, vabbè, faccia a posto. Ecco, di solo per dire che... Era la sua maniera di usare. di uccerà, ma c'è anche una tradizione, di mettersi in scena così in tutti i giorni. E poi dopo, per stare una seconda religione, quando c'erano qualche decennio fa, posto che io da Mosidellina sa fare questi, l'ho conosciuti, quando c'era la comunione, c'era veramente una sfilata, una processione che si faceva in Cheruglio, nanta traversa, nanta il corso principale in Bastia, e allora ho fatto ci sta che la gente per acconsente e partecipare alla cerimonia, a sa teatralità, mettia, appendia ai finestre i tappeti, i tappeti e stove più belle che la via, certe volte poi non erano mica così belle che ciò che la gente credevano, ma diciamo che era un gesto da consenso individuale a qualcosa comune, una festa. E parecchi avvenimenti sono stati così. O carnevale, di nuovo, un gran momento di comunione tra gente che va a tombare dunque al re di carnevale e di stesso, ma qui abbiamo un parecchie testimonianze che sono anziane, mi pare, per il carnevale e quindi una maniera di sfogarsi e di teatralizzare, di mettersi un costume di donna quando appartiene a un uomo, di vestirsi in uomo, e penso che faccia parte anche qui di teatralità che noi abbiamo tutti in fondo a noi. D'accordo. Allora, vi ringrazio per queste due parole. Grazie a voi. Spero che ne avremo l'occasione di parlare di Safari. Spero anche io. Grazie.